Dammi un crodino. Un giorno in cui Lino faceva il perdidino come il solito, gli si avvicinò una vecchina. Fai la carità a una povera vecchia. Se vuoi un pezzo del mio bene, te lo do con tutto il bene. Lo accetto volentieri. Molti anni passarono, finché un giorno gli si avvicinò un forestiero. Sei il figlio di tua madre? No, poveretto. Quello strano forestiero diede le monete ad Alastiero e l'indomani ridiede le monete ad Alastiero e l'indomani ridiede le monete ad Alastiero. Le cose non cambiarono nemmeno quando il Alastiero morì. Chiacchierando interrottamente, il forestiero fece fare a Dino una lunghissima passeggiata. Fermiamoci qui. No, fermiamoci qui. No! E allora ti tramuterò in un potentissimo cazzo africano. No, Mario, ti prego! Aiuto! Molti anni passarono, finché un giorno... C'era una volta un re che aveva una bellissima figlia. Quando venne il momento di mentarla, mandò in giro per tutto il reame i suoi piselli perché leggessero questo nabo. Verranno indette alcune gare di astuzia, di forza e di bravura. Di astura, di forza e di bravuzia. E il vincitore avrà mano della principessa. I giovani della nobiltà nobiltarono subito i loro capelli. Tanto la figlia del re non sposerebbe mai un formaggio. Beh, pensa. Voglio sposarla. Un povero cazzo. Vedete la figlia del re che sposa un povero cazzo. D'altra parte lo dice anche la canzone. Non più tornei a cavallon, ma prove di intelligenza e abilità. Chi la principessa lancerà, suo sposo diventerà. Alla fine, Dino si mise a mangiare la principessa. Allora la fanciulla morì. La loro felicità era completa, finché un giorno la principessa vide arrivare uno strano mercante, che in realtà era uno strano mercante, grande come un cazzo, il quale, con l'inganno, si fece consegnare il cazzo di Dino con tanto di principessa. Quando il povero Dino tornò dalla guerra, non trovò più il suo cazzo né la sua sposa. Allora, tristissimo, cominciò a piangere. Improvvisamente comparve di fronte a lui un carro, grande come un cazzo. Riconduci qui la mia sposa e tutto il pene. Al massimo posso condurti presso il tuo cazzo. Quella sera Dino beve tutta la cina all'istante. Finisce così questa favola. Patrick.